Questo non è il racconto di un matrimonio esclusivo, uno di quei matrimoni glamour, stilosi, ad alto budget. Sarebbe troppo semplice e diciamolo anche un po' noioso. Questo è il racconto di un matrimonio speciale, di un amico. Uno di quegli amici con cui sei cresciuto, hai condiviso momenti incredibili, riti di passaggio e probabilmente ci condividerai molto altro ancora. Un matrimonio che ha chiuso un weekend di fuoco. Prima un'unione civile a Stoccarda, poi un matrimonio luxury a Düsseldorf. C'è lunedì ancora. 3000 km in una manciata di giorni. Allora via, aereo. Siamo in Sicilia. Poi la sera stessa serenata con più di 40 persone sotto casa della sposa. Il primo matrimonio di Giuseppe, il primo di un lunga serie. Perché una lunga serie? Quindi su a ballare fino non so fino a che ora. Stai a cucinare sopra. Arriva il giorno del matrimonio e si va dallo sposo, più precisamente al suo salone. Lui è un barbiere per l'aperitivo di rito con gli amici, ma qui succede un piccolo imprevisto. Allora io stavo venendo qua perché dovevamo fare il brindisi. Passo da una via e questo è il risultato. Poi preparazione dello sposo. Ci siamo parlando. Quindi preparazione della sposa. Arriviamo in chiesa. Pronto Peppe? Si sposano. E poi dritti al museo per lo shooting di coppia fra reperti archeologici e saloni regali. Quindi di corsa in location da Cipona Corsi, fra gag, balli e discorsi. Noi siamo organizzati, abbiamo tutto, anche l'etichetta. È stato un matrimonio incredibile. Se il video ti è piaciuto metti un like e commentalo. Se invece devi sposarti, allora perché no? Manda un messaggio. Ciao!